un zio a un figlio che ci sono eccolo il cattolo o non ballare l'ho trovato ah devo distruggerlo fatte uno dovrebbe essere qui subito da qualche parte ah quanto è bello sto piccone dell'ama mi piace no ti giuro che se non c'è perché quel figlio di una grande trotta me l'ha distrutto io mi incazzo no c'è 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 spiemmo che possa atterrare subito no c'è uno che mi segue c'è uno che mi segue porca maiala mi ora l'hai dato l'appo nonna un tovagliolo tre tovaglioli ha bagnato tutta la switch ora si si rompe oh yeah se il video vi è servito lasciate il video vi è servito